Gossipita VIP, se lo sussurra, lo svegliamo. Andrea Pirlo, leggenda del calcio italiano noto come il maestro, ha celebrato un momento speciale, il diciottesimo compleanno della figlia Angela. Con uno scatto condiviso su Instagram, l'ex campione, oggi 45enne, ha mostrato tutto l'orgoglio e l'amore per la sua secondogenita. Nata dal matrimonio con l'ex moglie Deborah Roversi, Pirlo e Angela, elegantissimi, si abbracciano con complicità, un'immagine che riflette il forte legame che li unisce. Tanti auguri a te che da diciotto anni mi rendi un papà orgoglioso, ha scritto Pirlo nella didascalia, esprimendo la gioia e l'emozione di veder crescere la figlia. Angela è la sorella minore di Niccolò, nato nel 2003, e insieme rappresentano un pilastro importante nella vita del campione. Oggi, Pirlo è sposato con Valentina Baldini, PR e immobiliarista torinese, ma il legame con i figli è sempre centrale nella sua vita.